Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O gloriosa Santa Rita, ci affidiamo con cuore lieto e riconoscente alla tua preghiera, che sappiamo potente presso il trono di Dio. Tu che hai vissuto le diverse condizioni della vita e conosci le preoccupazioni e le ansie del cuore umano, tu che hai saputo amare e perdonare, ed essere strumento di riconciliazione e di pace. Tu che hai seguito il Signore come il bene prezioso, davanti al quale impallidisce ogni altro bene, ottieni per noi il dono della sapienza del cuore, che insegna a percorrere la via del Vangelo. Guarda le nostre famiglie e i nostri giovani, a quanti sono segnati dalla malattia, dalla sofferenza e dalla solitudine. Ai devoti che a te si affidano con speranza, chiedi per tutti la grazia del Signore, la fortezza e la consolazione dello Spirito, la forza nella prova, la coerenza nelle azioni, la perseveranza nella fede e nelle opere buone, perché possiamo testimoniare davanti al mondo, in ogni circostanza, la fecondità dell'amore e il senso autentico della vita, fino a quando, al termine del nostro pellegrinaggio terreno, saremo accolti nella casa del Padre, dove insieme con te canteremo la sua lode per i secoli eterni. Amen. Sant'Agostino, il maestro spirituale della nostra Santa Rita, in un suo discorso al popolo diceva: come desideriamo vivere e come di fatto già viviamo, con l'aiuto del Signore. Molti già lo sanno, direttamente dalla Sacra Scrittura. Ma per ricordarvelo meglio, vi si leggerà il passo degli Atti degli Apostoli in cui si descrive la vita della comunità cristiana e il tipo di vita che noi intendiamo realizzare nelle nostre piccole comunità. La moltitudine dei credenti aveva un cuore solo e un'anima sola, protesi verso Dio. L'avete sentito? Questo è il nostro proposito di vita che vogliamo realizzare. Voi pregate perché possiamo attuarlo. Santa Rita d'Acascia, ci aiuti ad attuare ciò che abbiamo meditato. Proposito da attuare in quest'ultima settimana e per l'avvenire. Mi impegno con assiduità a partecipare e sostenere la mia comunità nel promuovere la devozione a Santa Rita. Parlerò a tutti di Santa Rita, delle grazie impossibili che dona a chi si rivolge a lei, del suo amore immenso a Gesù e della sua vita straordinaria. Porterò Santa Rita a tutti, soprattutto a chi non la conosce. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sotto il peso e l'angoscia del dolore ricorro a te, o Santa Rita d'Acascia, nella certezza di ricevere il tuo aiuto e il tuo conforto. Tutti ti invocano, Santa degli impossibili e Avvocata
nei casi disperati, perché il Signore, Dio Onnipotente, ha sempre ascoltato la tua preghiera. Libera il mio povero cuore dalle angustie che lo opprimono e dona alla mia anima pace e serenità. Se fossero di ostacolo i miei peccati per ottenere da Dio ciò che domando, ottienimi tu, o Santa della spina e della rosa, un sincero pentimento e il perdono di Dio. Non permettere che io vaghi a lungo nei sentieri della prova, ma mantieni viva la mia speranza nella certezza che Dio manifesterà la sua paterna volontà e mi aiuterà a riprendere vita e fiducia. Ti ringrazio, Santa Rita, perché mi hai sempre sostenuto nel cammino cristiano e nella fedeltà alla legge del Signore, e mi impegno a far conoscere ovunque la tua santità. O ammirabile sposa di Gesù crocifisso, intercedi sempre per me, per la mia famiglia e per tutti coloro che soffrono, perché ognuno viva nella fede, nella speranza e nella carità. Amen. Per ricevere grazie. A Dio, pietoso e provvido, si volgano i credenti e Santa Rita implorino con suppliche ferventi. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. Tu sposa, madre e vedova, tu donna del perdono, concedi aiuti e grazie a chi è nell'abbandono. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. In malattie incurabili, nei drammi della vita, ottenga pace intrepida, chi invoca Santa Rita. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.